Vincenzo, nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo, ameno. Ma grazie alla pace di Dio nostro Padre e del Signore nostro Gesù Cristo, immagine del Dio invisibile, sia con noi e con il tuo Spirito. Preghiamo la nostra pagina, la morte in Spagna, adosta in Spagna. Non passo le onde del mare, mare di chi nasce e di chi muore, di chi arriva e di chi parte, di chi si salva e di chi si perde. Di chi è accolto e di chi è rifiutato. Proteggi la nostra comunità sandalese, che ti ebbe come dono di gioia e d'amore. Disponi, oh Vergine Santa, per la braccia dei tuoi figli, per accogliere, stringere, amare, salvare le vittime della violenza, liberare gli stavi con professione. Dona la grazia di tuo Figlio Gesù, a chi rischia la morte per trovare il rinforzo, a chi offre la vita per creare il futuro. Conforta chi crede, illumina chi non crede. Ascolta chi prega con cuore sincero, le vini chi sbaglia e impora per tono. Voglio lo sguardo a chi cerca il tuo volto. Proteggi i tuoi figli devoti, Madonna di Spagna, sia sempre la nostra madre e morelle. La pace di Dio che sorpassa ogni sentimento custodisca il vostro cuore, il vostro spirito nella conoscenza e nell'amore di Dio, del suo Figlio, il Signore nostro Gesù Cristo. Amen. Nella benedizione di Dio, il Padre, il Figlio, il Spirito Santo, che ci sceglie da tutti voi, e con voi, e anche a sempre. Amen. Grazie per aver partecipato al mio presso. Ancora buona domenica. A salvatemi la foto. Grazie a te.